Ho due anni, eppure tu non hai cattivetto. Uno, ho chiesto di due anni. A consiglio di essere a voi altri. Eh, tu, e prendete il tuo cuore, cacciate il vino. Che favore, non mettete il vino. Andateci pure. Io sono mio stanco. Stanotte ne scia a pescare, e picchiai qualche alice. E una picchia di vino, la io purgione. Saludato, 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 saludato. Ma non parlate, io non ti arruvate. A consiglio di essere. La parete di mare. A passare un mince non ci avevo visto niente. Io caso. Saludato, saludato, saludato. Saludato, saludato. Saludato, saludato, saludato. Saludato, saludato, saludato. Saludato, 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 saludato. Saludato, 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 saludato.